Londra, Parigi, Berlino, Mosca, boh, fate voi, un nome vale l'altro. No, non formalizzatevi se già all'inizio di questo nostro viaggio incontriamo una senna che sfocia nel Tamigi prima di raggiungere il Tevere all'angolo della grande piazza di Madrid. Del resto, l'idea di unire fra loro gli stati d'Europa, che gli uomini politici credono di aver avuta per primi, era già dentro di noi quando sui banchi di scuola eravamo convinti che Zurigo fosse la capitale del Belgio e Varsavia quella dell'Inghilterra. E tentavamo fin da allora di mescolare, nonostante la severa sorveglianza dei maestri, tutti i popoli europei. Una sola capitale, un solo nome, invece di tanti da imparare a memoria. Ecco un sogno che si avvera ogni sera, quando la realtà quotidiana si addormenta e si sveglia invece la fantasia. Appena si accendono le luci, a Madrid come a Parigi, a Berlino come a Roma, si addormentano su tutte le piazze d'Europa i marmorei eroi del pensiero che in nome della fratellanza tra i popoli inventarono confini, passaporti, dogane e dazi. Hanno bisogno di un lungo sonno tranquillo per svegliarsi in gamba domattina e pensare nuove grane per l'umanità. Accompagnati dall'affettuosa buonanotte degli automobilisti europei, gli eroi del divieto di sosta e della direzione vietata scendono da una montagna di contravvenzioni. Per il mondo delle rivolte, delle rivoluzioni, delle guerre fredde e di quelle calde è già suonata l'ora del coprifuoco. Con le prime ombre della sera arrivano invece gli effimeri eroi della notte, eroi che non hanno monumento perché invece di complicarci la vita cercano di rendercela più leggera. Questi sono i Happy Wanderers. Quando arrivano loro, perfino a Londra si diffonde un vago odore di pizza napoletana. L'allegria non ha paese.
Presto a letto e presto alzato fa l'uomo sano e agiato. Infatti, andati a dormire alle 8 del mattino, alle 10 di sera questi baldi giovanotti sono già in piedi freschi come rose. È una generazione inquieta che considera il televisore come una ragione validissima per scappare di casa prima che inizino i programmi serali. Ici la radio télévision française. Bonsoir mesdames, bonsoir messieurs. Westdeutsches Fernsehen Köln. Señoras y señores, buenas noches. Aquí Radio Televisión Española. Va a empezar nuestro programa. Good evening, ladies and gentlemen. This is the BBC Light Program. RAI, Radio Televisione Italiana. Signore e signori, buonasera. Reduce dai successi americani, eccovi in alcune sue celebri interpretazioni, Domenico Modugno. Con latte buono e cioccolato dolce, e pura camomilla bene fa, rinfresca l'orzo e ovino fa felice, e sull'acqua sete fa passà. Ma un milione di gente, e Napoli come me, non vuole sapere niente, e campano con caffè. La Napoli sanno fa e nessuno si spiega perché è una vera specialità. Che adoro il caffè, casa sento questa città. È un nervoso, nervoso con me, ogni tanto so va piglia. Come nasce tu sento bebè, che dici me, non può che caffè. E l'inglese si scorda da te, si viene a sapere, espresso che te. Che bello caffè, sulla Napoli sanno fa. E a così si spiega perché caffè tutta giornata. Una tazza buonata, saccata, si scarpa, se bevo caffè. Che bello caffè! Nell'attesa che gli applausi di Roma convincano Modugno a concedere un bis, facciamo un salto qui a Bruxelles, dove la televisione belga dà il suo benvenuto al piccolo Roland Avel, gigante dello xilofono. La più bella sei tu, il tuo nome è Lilli, pettinata così, tu mi piaci di più. Oh no, cara, non cambiare anche tu, bella, non tagliarti i capelli, non truccarti di più, amore. Ma tu, dolce, hai deciso così, mia, di vestirti di rosso, di chiamarti Gigi, Gigi. Vivi così, tra boutique e caffè, mangi roast beef, bevi solo frappè, ma perché? Oh no, cara, resta sempre così, mia, col musetto pulito,
col tuo nome Lilli, la più bella sei tu, pettinata così, come bella Lilli, e mannaggia Lilli, ai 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 ai. Come poco fa a Bruxelles un piccino ha divertito i grandi, ora a Parigi un grande divertirà i piccini. La Mouret e il suo paperino. Il arrive, il parle. C'est moi qui parle, c'est le papère qui parle, tu as compris? Oui. Bon, ah, il a compris, il a compris, il a compris. Oh, il a compris. Il comprend tout, c'est moi intelligent. T'as entendu quelque chose? T'as entendu quelque chose? Voyons, qu'est-ce qu'il y a encore? C'est tellement... Eh bien, je continuerai mon numéro, dis-je, par... Où est-ce qu'il a mis son petit nonneuil? Mais le petit nonneuil, il avait perdu son œil. Où est-ce qu'il a mis le nonneuil? S'il avait perdu mon œil, moi je le saurais. Il a perdu son œil. Où est-ce qu'il a mis le nonneuil maintenant? Le nonneuil... Ah, oh, nonneuil, en bas, pas en haut, nonneuil. Fantastique, où est-ce qu'il a mis son nonneuil? Fantastique, ça. C'est pourtant de nonneuil. C'est nonneuil. Ouais. Bien ici, il avait deux nonneuils. Alors là, tiens. Oh, je l'ai, bien sûr. Allez. Oh, regardez, oui. Hop là. C'est rien du tout. Eh bien, je... Voilà. Et bien maintenant, je vais faire une petite imitation. Enfin. Oui, un jeune homme et une demoiselle dans un train. Une demoiselle, oui, et un jeune homme dans un train. Tu vas faire la demoiselle. Io sono un papero, strilla Paperino. E non voglio la trina delle paperecce. Non voglio le trecce della paperina. Accidenti alle papere. Allons, tu souffles dans le microphone, tu as compris? Bon, c'est là. Thank you.
pazzo dello sport. La grande dinastia di Grock e dei fratellini continua con questi illustri contemporanei, i Rastelli. Passano gli anni e le generazioni, ma i pagliacci continuano ad essere gli idoli della folla nonostante il duro calcio che Leoncavallo sferrò alla categoria. L'Étoile de Paris, i tetti di Parigi. Sulla rotta di questo bizzarro itinerario sotto i cieli d'Europa, ecco le fale del Moulin Rouge. Ed ecco il Lido. Ci fermiamo qui? Ma no, lo abbiamo già visto al Cinerama. Andiamo invece al Nouvelle Ève, dove il Charlie Ballet richiama ogni sera il miglior pubblico internazionale. C'è anche Alba Arnova con Henri Salvador. Elle avait mis sa robe rose, rose, rose. Tous les passants qui passaient sur elle se retournaient. Ce n'était qu'un rêve rose, rose, rose.
qu'elle faisait tous les soirs, seule devant son miroir. Son rêve un jour de mai devint réalité, en robe de gala, au bal un dimanche, Rose s'envola. Elle avait mis sa robe rose, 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 et parmi tous les garçons qui dansaient à Robinson, Pierrot lui dit tant de choses, rose, rose, que le soir de ce beau jour, Rose connut l'amour. Monsieur le curé, mais Rose ce jour-là avait robe blanche, bouquet de lilas. Elle a gardé sa robe rose, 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 elle la remet tous les ans au premier jour du printemps. Pierrot lui donne une rose, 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 et tous les deux ils s'en vont danser à Robinson. Queste 24 gambe appartengono alle 12 ragazze del Charley Ballet, famoso allevamento inglese. Ogni sera, perfetto come un cronometro, il delizioso meccanismo scatta e si mette a funzionare. Un elemento si guasta, immediatamente un aereo porta da Londra il pezzo di ricambio e tutto si rimette in marcia come prima. Volete osservare da vicino qualcuno dei più recenti pezzi di ricambio? Ecco qua, permettete? Barbara, Maureen, Patricia, Lexi, Anne. Ah, poi c'è Jill, precisa e identica a Bette Davis di qualche mese fa. Successo pieno ed assoluto ogni sera, ma un successo che costa terribilmente caro. Tre spettacoli di fila, un giorno dopo l'altro, un anno dopo l'altro. Impossibile invitarle, diciamo, al cinematografo. Per loro l'unico giorno di vacanza dopo 364 lavorativi è il Venerdì Santo. Ma proprio in quel giorno, guarda un po', i cinematografi sono chiusi. Thank you.
Ed ora un breve intermezzo musicale, una solo di Henri Salvador con accompagnamento d'orchestra. Princesse Badia ci sta offrendo il meglio di ciò che oggi si può trovare in Europa in fatto di danza del ventre, questa antica danza orientale che, come tutti sanno, fu inventata da quella tale Odalisca che, bevuta una medicina, troppo tardi si accorse che avrebbe dovuto agitarla prima dell'uso. Ed ora un rapido zigzag nella notte di Londra tra prestigiatori, giocolieri, equilibristi. Tanto è tutto compreso nel prezzo del biglietto. Bene, cominciamo da lui, il magico Watson. Sono i Monarchs, specialisti in fisarmoniche di fama mondiale. Mm.
Prima le fisarmoniche erano tutte piccoline come quella inghiottita dal suonatore col pizzetto. Poi, a forza di annaffiarle tutte le sere... E ancora lui, Watson, capace di far miracoli. Una di queste sere proverà a raddrizzare le gambe delle donne. Sono i Grace, giocolieri di alta scuola inglese. Otto lunghe ore di allenamento quotidiano, salvo qualche breve intervallo per soffiarsi il naso. Di clave devono averne fin sopra i capelli, anche se sono affetti da leggera clavizie, ma ognuno ha il suo clavario. Now do the impossible. Anche nei piatti di ciufu, giocoliere cinese, sempre la stessa zuppa. Dura, la vita degli eroi della notte. Migliaia di piatti fracassati, decine di fisarmoniche inghiottite, centinaia di clave in testa e vent'anni di dura fatica per strapparci un sorriso. Un dentista o un avvocato hanno forse faticato di più per strapparci una lacrima? Signore e signori, cuore saldo, muscoli d'acciaio, nervi di nylon e soprattutto uno smagliante sorriso anticarie. Il duo svizzero Tongas.
Dei grandi rapaci cui il loro nome si ispira, i Condor, ecco a voi i tedeschi volanti, i Condoras. Un potente balzo astrale e il fratello minore entra in orbita intorno al fratello maggiore. Ancora più dei Condor oseranno ora i Condoras. Signore e signori, il salto della morte ad occhi bendati, che ha già registrato più di un tragico epilogo. Cotogni a Piccadilly Circus. Siamo di nuovo a Londra davanti a Colin Hicks e ai suoi ragazzi, titolari del rock and roll europeo. Since love her, to love her with all your heart. Chapter 2, you tell her you never, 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 ever want a part. In chapter 3, remember meaning of romance. In chapter 4, you break up, but to give her just one more chance. Oh, I wonder, wonder, I wonder who wrote the book of love. Oh, baby, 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 father, if you know how to. It said so in his book. I wonder why it's true. Though I wonder, wonder, I wonder who wrote the book of love.
confine estremo dell'Occidente. Appoggiate l'orecchio alla cortina di ferro e ascoltate questo rock and roll edizione russa. Armonia, disciplina e soprattutto rigida osservanza delle dure leggi di Tersicore. Ecco, su per giù, di cosa si compone nella Russia bianca e in quella rossa, uno spettacolo di varietà. Eccoci al Nouvelle Eve di Parigi, giusto in tempo per il finale della rivista. Queste sono le splendide ragazze del famoso balletto in bianco, per le quali molti turisti si sono ridotti al verde, da non confondere con quelle già viste del balletto in rosso, per le quali altrettanti turisti continuano ogni sera ad andare in bianco. Questa con la calza nera invece è una sigaraia. E questo giovanotto un turista che non fuma. Oh, bravo! Lo strilletto? Sicuro, è proprio quello di Only You
che i Platters cercano di impostare come strilletto di dolore e che invece viene fuori come urlo di gioia. Sfido, a tutt'oggi è uno strilletto da 25 milioni di dollari. You'll never know. You'll never, never know I care. You'll never know the torch I bear. You'll never know it, for I won't show it. Oh no, you'll never, never know. You'll never know. You'll never, never see me cry. Not even when you're glancing by. For I'm a weakened when we're speaking. Oh no, you'll never, never know. You'll know the years to me that I was before. You'll see to blow, or else you'll never, never know. You know the years to me that I was before. You'll see the years to be that was. Time to blow, or else you'll never, no, no, you'll never, oh, no, you'll never, ever, no. Sentite che applausi? Grazie anche all'appoggio morale della ragazza che non ha smesso mai di sorridere. My dream is a wondrous dream. It's the answer to wanting only you. My dream is a true delight. My escape at night from a world that's blue. No one can destroy when
I dream my dream. Wondrous dream. Il tramonto è ormai lontano. Ma per fortuna è lontana anche l'alba, restano ancora molte ore da trascorrere in buona compagnia. Lei voleva venire a vedere il giovane affascinante illusionista di cui parla tutta la città. A lui non è parso vero. Già, i nottambuli sono disposti a tutto pur di evitare il letto. Le londinesi hanno ragione. Channing Pollock è forse il più affascinante prestigiatore del mondo. Guardate, conduce il suo gioco con la spavalderia di un mago. Non si riesce a prenderlo in castagna neppure col rallentatore. Ve lo immaginate a un tavolo di poker? Thank you.
questo è niente. State un po' a vedere di che cos'è capace quest'altro. Dicono che sia di origine americana, ma c'è chi giura che proviene dall'inferno. Comunque il suo nome è Mac Roney, diabolico illusionista dalle mani stregate e dallo sguardo d'aquila. Osservate bene in forza di quale sortilegio riesce ad afferrare dal nulla i misteriosi oggetti della sua magia. Anche il potentissimo Mac Roney ha il suo tallone d'Achille, la memoria. Spigal, ultimo numero degli Erci Savage Dancers. We'll be right back.
sono le 3 di notte. È molto tardi, oppure è molto presto, dipende dai punti di vista. Comunque, quando si arriva a quest'ora che sta in bilico tra la notte e il giorno, sembra che musica e danzatori si mettano a rincorrere il tempo in fuga. La notte di Parigi, le tentazioni zampillano luce come miraggi di fontane in un deserto sotto la luna. Purtroppo bere a quelle fontane non è alla portata di tutte le tasche. Questi due ragazzi, per esempio, non hanno altro biglietto d'ingresso che un disco e un po' di fantasia. Domonine, quel oiseau divin. Se dort au soleil qui nous caresse, et l'on paraisse sans songer à demain. Dans mon île, un parfum d'amour se dès la fin du jour, elle accourt me tendant ses bras de cire, douce et fragile, dans ses plus beaux atours, ses yeux brillent. Éparpille sur le sable fin, et nous jouons au jeu d'Adam et Ève, jeu facile qu'ils nous ont appris. Guardateli, guardateli, sembrano italiani. Thank you.
brillano qua e là le bizzarre insegne dello striptease, dove le valorose vestali del sex appeal usano esporsi impavide al raffreddore. Entriamo pure, tanto i minori di anni 16 sono rimasti fuori. Pensare che avrebbero potuto trovare un interessante materiale d'osservazione non tanto sul palcoscenico quanto in platea, dove c'è chi si mette a nudo senza nemmeno sciogliersi il nodo della cravatta. E voici la blonde rose, la serpentine, la voluptueuse, voici Dolly Bell. Naturalmente non pretendiamo che togliate tutti e due gli occhi dal palcoscenico, provate però a dirottarne ogni tanto almeno uno in platea per seguire qua e là anche lo spogliarello del pubblico. Ça plaît? Vuole anche un microscopio? Permettez, une photo, monsieur? Non, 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 non. Pardon. Tu as peur de ta femme, hein? C'est idiot. Jackie, without you I'm so lonely, Jackie, you know you're gonna drive me wacky, you're my ideal, the guy I've always waited for, it's just like a dream, my Jackie. To have found you at last, I knew the moment that I saw you, my love. Oh, don't forget me, or you'll regret me. Please say that you'll be mine forever, Jackie. Oh, don't forget me. Monsieur, je vous en prie. S'il vous plaît. Oh, you'll regret me. Pardon, monsieur. Please say that you'll be mine forever, Jackie. Je regrette. Lady Gu Di Shou. Anche lei, signora? Oui. Però c'è sempre qualche cosa da imparare.
Questa è l'ultima cattiveria. Et maintenant, maille de filet. Striptease résille, exécuté par Lily Niagara. Squisitamente tecnici, tra poco saremo costretti a interrompere questo angoscioso suspense. Peccato. E pensare che Lily Niagara stasera sarebbe disposta a strapparsi di dosso perfino la pelle, restando per la vostra delizia soltanto in sterno ed osso sacro. Pour vous, mesdames. Ma che forse anche lei ha qualche cosa da imparare?
Lolly. Cosa sta Lolly. Succedendo nel camerino di Dolly Bell? Vous pouvez empêcher ça, je vous l'ai dit mille fois. Dolly. Cochon. Qu'est-ce que tu as? Cochon, je n'en peux plus. Ah, il solito fotografo bracconiere l'ha pizzicata nel momento più critico del suo numero. Che l'histoire? Beh, on l'a fotografia a poil. Guardatele, in fondo, se si spogliano lo fanno solo per potersi vestire. Hai ragione. Ma il déshabillé maschile a Parigi non è sempre così. Quest'altro, per esempio, è quello che offre Coccinelle, il personaggio al quale la Ville Lumière non ha ancora saputo attribuire con sicurezza uno dei vari sessi correnti. Le nez, retroussé l'ermite, les yeux, toujours rieurs. Sono più contro di lui che contro di lei. Certo che a vederla la sera, quando appare alla ribalta del carrousel davanti alla folla delle sue amichette, non si crederebbe mai che soltanto 4 anni fa, alla leva militare, fu riformato per insufficienza toracica. Au Champs-Élysées, quand on me voit passer, tous les hommes s'empressent de se retourner. Quand le long des clous, je traverse tout à coup, à mon passage, l'embouteillage est fou. Je fais tant d'effets que l'agent du trait en avale son sifflet. Oh, mais qu'est-ce que j'ai donc qui trouble les garçons, là là. Est-ce mon petit nez retroussé, mes grands yeux étonnés? Qu'est-ce que j'ai donc? Mais je suis de Paname, voilà la raison. Et des vraies parisiennes, je suis l'exception. Da Parigi a Madrid in un patter di tacchi. Corral della Moreria. Viva l'arte! Viva l'arte! Ole! Ole! No,
Vada, Carme! Lasci là! Ove! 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 Acuérdatelo los pinos de Puerto Real. ¡Ele! ¡Viva España! ¡Y la isla! Della Moreria, uno dei locali più in voga di Madrid, capita spesso di fare piacevoli incontri. Ecco che la stella del flamenco, Casarrubio, ha riconosciuto l'attrice più popolare della Spagna, Carmen Sevilla, in compagnia dell'attore Gustavo Rocco. Indotta dagli applausi del pubblico, la graziosissima attrice si decide a improvvisare lì per lì una danza, faticosamente preparata in lunghe settimane di duro lavoro. Yeah.
forza, che l'alba sta per arrivare. Sicuro, ancora Colin Hicks e i suoi ragazzi. Pensate, anche oggi tra prove e spettacolo, 12 ore di questo ballo di San Vito. Fra poco, nelle 12 successive, cercheranno di frenare, ma come al solito, appena staranno per riuscirci, sarà l'ora di ricominciare un'altra volta. Ai, tra poco lassù alto nel cielo tornerà a splendere il solito Castigamatti. Già si svegliano nelle loro coltri di marmo i solenni eroi del pensiero. Lungo il fiume le coppie si preparano al congedo con un'ultima carezza che soltanto fra qualche istante si chiamerebbe oltraggio al pudore. A difesa del quale pudore già si leva la lancia di Don Chisciotte. Ma no, Don Chisciotte è dei nostri, ha sempre lasciato in pace le pale del Moulin Rouge. Sulle strade e sulle piazze, ecco i primi che vanno al lavoro. Ed ecco gli ultimi che ancora non sanno rassegnarsi a tornare a casa. La notte e il giorno hanno il loro breve incontro. A notte si sperdi la mattina, o vi che piano piano si schiara.
Veno sole, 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 ride per casa, tras, tras, ogni cosa più pulita si fa e panna vogela. Oggi va via a prima canzone che dà da vissuta tutti gli testicoli con verde l'acqua e mare, mare, mare. Sì, mare, mare, sole, sole, innalziamo quest'inno alla vita che torna inondata di luce, al lavoro dei campi, alla fatica delle officine, alle cambiali che scadono, alle tasse, alle contravvenzioni. Coraggio, che tanto basta tenere duro per queste 8-9 ore, perché poi tornerà la notte, tornerà la fantasia su questa splendente capitale d'Europa, che sorge in un punto purtroppo ancora imprecisato, un punto che noi vorremmo il più a nord possibile, in quell'estremo nord dove le notti, ci dicono, durano 6 mesi.